Padre e figlio entrano in una tabaccheria, il babbo si gira verso il figliolo e gli fa Bimbo, oggi si svolta, giova al superenalotto, me lo sento, si vince Appena si incassa, sordi, Miami, champagne e puttane Il bimbo si guarda, guarda il babbo gli fa Eh babbo, però se non si vince, che si fa? De, se non si vince, scoglia a Calafuria, Taverneallo e Tumà